li faccio tirare. Ti sembra bello poter avere questo momento al caldo del caminetto, con una bella immagine di Madeleine del Brel che si era messa a giocare con questa bimba israeliana e che dopo la bimba ha lasciato da parte la trottola e insieme si sono messe a guardarsi negli occhi a un incontro. Madeleine, ogni persona era il mistero di un incontro in cui si rinnovava il suo incontro con il Signore, e lo sguardo che aveva letto su di sé era lo sguardo che la guidava, la illuminava nell'incontro con ogni persona. Bene, questa sera abbiamo pensato di chiedere a Padre Gilles François, che abbiamo la fortuna di averlo tra noi, di aiutarci a conoscere alcuni aspetti di Madeleine che vanno nella direzione dell'accompagnamento vocazionale, più in generale della sua spiritualità. Abbiamo la fortuna di averlo tra noi, è il postulatore della causa di Madeleine del Brel, e proviamo a fare questo dialogo francese e franco-italiano. Voi capirete anche il francese, insomma, nessun problema. Allora, la prima cosa che andiamo a chiedere a Padre Gilles è proprio questa. La fortuna di essere così addentro ai testi di Madeleine, di seguirlo da postulatore, la sua vicenda personale, ha segnato la tua vita e ti ha aiutato a comprendere meglio alcune cose, non solo di Madeleine, ma anche del tuo essere cristiano, del tuo essere prete, del tuo cammino di fede oggi. Je vais traduire. La grâce d'être postulateur a changé quelque chose dans ta vie. La proximité avec Madeleine, ses textes spirituels, son témoignage a poussé ton vie de foi, ton esprit de prêtre ministériel, ton esprit missionnaire à d'autres choix. Je voudrais tout d'abord rendre grâce pour un prêtre. Vorrei innanzitutto ringraziare per un prete de mon diocèse qui était l'aumônier du lycée quand j'étais lycéen. Che era il cappellano della scuola dove facevo il liceo. Il y a plus de 40 ans. Sono passati più di 40 anni. Il est mort aujourd'hui. J'ai eu un message pour m'annoncer son décès. E che è morto proprio oggi. Et ce prêtre, je me souviens bien, il y avait sur son bureau Noia della Strada. E mi ricordo bene che sul tavolo del suo ufficio c'era il libro di Madeleine, Noi delle strade. Avec sur la couverture une photo de gens qui sortent du métro devant l'église d'Ivry. E nella copertina del libro c'era appunto una foto in cui ci sono le persone che escono dalla metropolitana e si intravede in alto la facciata della chiesa parrocchiale di Ivry. Je vous parle donc tout d'abord de ce vieux souvenir de peut-être 1972. Quindi parto da questo ricordo attorno al 1972. Pour confier à votre prière ce Père Philippe. Per affidare anche la vostra preghiera, Padre Filippo. Rendre grâce pour son beau ministère. Ringraziare per il suo ministero valido. Et c'est aussi la première image que j'ai eue de Madeleine. E questa è la prima immagine che ho avuto, il primo contatto con Madeleine, grazie a lui. On peut prier dans le métro. Si può pregare anche nella metropolitana. Madeleine del Brel m'a beaucoup accompagné au long des années. Madeleine del Brel mi ha molto accompagnato lungo gli anni. Je ne m'en suis pas rendu compte tout de suite. Non l'ho capito subito. Quand j'étais prêtre, je suis parti marcher, faire un grand pèlerinage.
Appena ordinato prete sono partito per un pellegrinaggio a piedi. J'étais prêtre depuis 13 ans déjà. Ero prete da 3 anni allora. J'ai marché de Lourdes à Compostelle, Ho fatto il pellegrinaggio da Lourdes a Compostela, da Santiago, 920 km, 920 km, 1996. 1976 J'ai compris plus tard que ce fut le déclic. e 96. 96. 96. J'ai compris plus tard que ce fut le déclic. Ho capito più tardi che fu la cosa che ha fatto scattare. En septembre 1996, j'étais nommé curé de paroisse. Nel settembre di quell'anno, nel 1996, sono stato nominato parroco Et au même moment, je me suis mis à lire tout ce qui était disponible en français de Madeleine. e nello stesso momento ho cominciato a leggere tutto quello che si poteva trovare in francese di Madeleine su Madeleine. J'ai commencé à lire toute son œuvre. Ho cominciato a leggere tutti i suoi scritti. Elle m'a beaucoup aidé dans mon ministère de curé de paroisse. Mi ha molto aiutato nel ministero di parroco Pour accompagner moi-même les chrétiens. per accompagnare io stesso gli altri fedeli. J'étais en grande banlieue, Ero in piena periferia, 15 km de Paris, 15 km da Parigi, population très mélangée, una popolazione molto mista, 30 nationalités dans la paroisse. con presenza di 30 nazionalità diverse sul territorio della parrocchia. Afrique, Asie, Europe de l'Est, Africa, Asia, Europa dell'Est, Amérique du Sud America del Sud, America Latina et une France très sécularisée. e la presenza di una Francia molto molto secolarizzata. Madeleine m'a aidé à aller à l'essentiel, Madeleine mi ha aiutato ad andare all'essenziale, à ne pas me perdre dans l'organisation. a non perdermi nei problemi organizzativi. Je ne sais pas comment c'est en Italie, Non so cosa succede in Italia, mais en France, les prêtres peuvent se perdre dans l'organisation ma in Francia può succedere di perdersi nei problemi organizzativi parce qu'ils ont peur d'aller à l'essentiel. perché hanno paura di andare. Ils ont peur d'aller à l'essentiel. Hanno paura di andare all'essenziale. Ils préfèrent organiser Preferiscono organizzare et se plaignent d'organiser. e si lamentano di organizzare. Voilà mon témoignage personnel. La publication, le travail de publication des œuvres complètes a commencé en l'an 2000. La pubblicazione delle opere complete di Madeleine de Brel è cominciata nell'anno 2000 Grâce au père Bernard Pitot, e grazie al padre Bernard Pitot nous avons signé tous les deux la nouvelle biographie insieme abbiamo redatto la nuova biografia, avec la préface de Luciano Lupi. la prefazione per l'italiano. Sì. Mais ce fut le premier travail important pour passer de morceaux choisis à toute l'œuvre. La pubblicazione cominciata appunto all'inizio degli anni 2000 delle opere complete ha avuto questo importante, passare dai brani scelti di Madeleine pubblicati in vari momenti all'opera integrale. Tant que nous dépendons de morceaux choisis, nous dépendons de nos prédécesseurs. Finché noi dipendiamo dai brani scelti, dipendiamo dalle scelte dei nostri predecessori. Il y a un écran entre nous et Madeleine. C'è come uno schermo tra noi e Madeleine, un filtro. Voilà l'intuition du père Bernard Pitot, d'être méthodique, d'être rigoureux, d'aller dans les archives. È
Ecco quindi l'importanza dell'intuizione di padre Bernard Pinault di apportare con metodo, con rigore storico-scientifico, scavando negli archivi. La rigueur méthodique est un service de la vie spirituelle. Il metodo rigoroso, o rigore metodologico, è a servizio della vita spirituale. Je me suis plongé avec le père Bernard Pinault et avec l'archiviste Cécile Moncontier. Mi sono immerso insieme al padre Bernard Pinault e l'archivista Cécile Moncontier dans la lecture systématique et la présentation méthodique systématique de toute l'œuvre de Madeleine. Nella lettura metodica e nella presentazione altrettanto metodica di tutta l'opera completa di Madeleine. Je crois que cela m'a fait grandir dans ma qualité d'accompagnateur, de directeur spirituel. Penso che questo mi abbia fatto crescere nella mia qualità di accompagnatore spirituale. Car je suis aussi père spirituel, directeur spirituel. Perché sono anche padre spirituale, direttore spirituale. Maintenant directeur de séminaire. E ora tra i formatori del seminario. Après 30 ans de paroisse. Dopo 30 anni di parrocchia. Voilà. Voilà déjà pour la première dimension. On va approfondir le reste après. Una seconda domanda che abbiamo pensato di porre a Padre Gilles è questa. Anche noi abbiamo visto che è stato importante nella vita di Madeleine la sua conversione e abbiamo letto alcuni testi, Dio è morto, viva la morte, il contatto con Jean Moïdieu, cui si era innamorata, con gli amici credenti e l'incontro abbagliante con Dio. La domanda è questa: del cammino di conversione di Madeleine, una ragazza agnostica, artista di sensibilità, di formazione artistica, che amava ballare la musica, c'è qualcosa che possiamo vedere anche attuale per accompagnare oggi dei giovani, forse altrettanto agnostici, con una sensibilità piuttosto artistica o comunque un grande amore alla musica, all'incontro con Dio? Artiste, agnostique, artiste, aimer la musique, la danse. Parfois, les jeunes que nous rencontrons, ce sont comme ça. Est-ce que sa démarche, qui a porté la conversion, peut donner des éclairages pour nous, pour accompagner nous aujourd'hui, les jeunes, à rencontrer Dieu? Elle a rencontré Dieu dans la solitude. Ha incontrato Dio nella solitudine. Elle avait rencontré un jeune de son âge, Aveva incontrato un ragazzo, un garçon, Jean, c'est son nom, Giovanni. C'est par ce garçon qu'elle s'est interrogée sur Dieu. E grazie a lui ha cominciato a interrogarsi su Dio. Elle a rencontré un chrétien. Ha incontrato un cristiano. Ils se sont aimés. Si volevano bene. Mais lui est parti. Ma Jean è partito. Il est devenu dominicain. Ed è diventato domenicano. Et elle, aujourd'hui en français on dira Jean l'a planté. Ha piantato in asso. Jean l'a planté devant Dieu. No, l'ha piantata davanti a Dio. Elle s'est convertie 6 mois après son départ. Si è convertita 6 mesi dopo la sua partenza. Dans la solitude. Nella solitudine. Après, elle est allée à la paroisse.
dopo ha cominciato a avvicinarsi alla parrocchia. Je trouve que beaucoup de conversions en France se font comme cela, en dehors de nos initiatives. Vedo che anche oggi molte conversioni in Francia avvengono così, fuori dalle nostre iniziative. Le premier accompagnement est là. Il primo accompagnamento è là. Nous ne sommes pas les premiers accompagnateurs. Non siamo i primi ad accompagnare. Après Jean, il y a eu l'abbé Lorenzo. Dopo Jean c'è stato Don Lorenzo, Don Jacques Lorenzo. 3 ans plus tard, Ma 3 anni dopo, entre Jean et l'abbé Lorenzo, il y a eu de la solitude. tra Jean e l'abbé Lorenzo c'è stata della solitudine. C'est très important dans l'accompagnement, la solitude. È molto importante la solitudine nell'accompagnamento. Elle a lu, Ha letto, elle est entrée dans l'église, è entrata in tante chiese, elle a prié. ha pregato. Elle dit même que pour que la prière soit plus réelle, elle s'est agenouillée. E perché la sua preghiera fosse più reale, lei stessa dice mi mettevo in ginocchio. Elle a expliqué cela 30 ans plus tard. Certo, questo lo ha detto 30 anni dopo. L'abbé Lorenzo fut vraiment le père spirituel de Madeleine. Don Lorenzo è stato davvero il padre spirituale di Madeleine. Et peut-être, je ne sais pas, vous voyez, je connais bien Madeleine, mais je ne sais pas exactement. Quand elle a arrêté d'écrire des poèmes, et ça c'est juillet 1928, et peut-être déjà elle était accompagnée, le début de l'accompagnement par l'abbé Lorenzo avait commencé. È un'ipotesi che può essere, sì. però ha del fondamento. Quando nel luglio del 1928, quindi 4 anni dopo la conversione, Madeleine ha 24 anni, Madeleine smette di comporre poesie, a cui si era dedicata molto fino a quel momento, probabilmente l'abbé Lorenzo aveva cominciato da qualche mese a farle da guida spirituale. Elle est accompagnée par l'abbé Lorenzo et elle intègre le mouvement scout comme cheftaine. È accompagnata da Don Lorenzo, ma anche si inserisce nel movimento scout. Et puis, ça c'est en décembre 1926, les scouts. Dicembre 1926, 2 anni dopo, comincia a impegnarsi nello scoutismo. Et en juillet 1928, elle arrête l'écriture des poèmes. Luglio 1928 invece smette di comporre poesie. Il y a une rupture dans son chemin de jeune artiste. C'è una rottura nel suo cammino di giovane artista. Je ne sais pas pourquoi, elle n'a jamais expliqué. Non sappiamo perché, non l'ha mai spiegato. Mais je vois que son premier chemin, c'est avant, pendant et après sa conversion. Son premier chemin d'artiste, avant, pendant et après sa Ma conversion. è chiaro che il suo cammino d'artista è prima della conversione, durante la conversione e anche per qualche anno dopo la conversione. Il s'arrête en 1928. Sì, smette di scrivere poemi nel 1928, comme si sa première impulsion de jeune artiste était retravaillée, remise en cause profondément. come se la sua prima intuizione da giovane artista fosse messa da lei in discussione, ripensata profondamente. Pour jaillir de façon nouvelle, Per fiorire in maniera nuova, purifiée, purificata, avec un nouveau style littéraire. con un nuovo stile letterario. Il y a une grande différence entre le style de ses poèmes de jeunesse et le style que nous lui connaissons
dans ses poèmes de maturité, ses prières de maturité. In effetti c'è una grande differenza tra i suoi componimenti poetici di questi primi anni e quelli invece, come l'abbiamo letto, degli anni successivi. Il y a un accompagnement, je pense, de l'abbé Lorenzo qui la met dans une présence très simple de la parole de Dieu. Accompagnamento di Don Lorenzo innanzitutto la pone in un rapporto molto semplice con la parola di Dio. Nous avons une trace précise à partir de 1930. E abbiamo una traccia molto chiara, evidente, documentata a partire dal 1930. 6 ans après sa conversion. 6 anni dopo la conversione. L'abbé Lorenzo réunit plusieurs jeunes filles. Don Lorenzo mette insieme diverse ragazze pour lire les actes des apôtres. Per leggere insieme gli atti degli apostoli. Un chapitre tous les 15 jours. Un capitolo ogni 15 giorni. La réunion commence par faire le point sur les engagements apostoliques. La riunione si apriva con fare il punto dei loro impegni apostolici. Puis la deuxième partie, un chapitre des actes des apôtres. Poi leggevano un capitolo degli atti degli apostoli. 28 chapitres tous les 15 jours, 14 mois. 28 capitoli ogni 15 giorni, 14 mesi. Avec les vacances, ça fait 1 an et demi. Un anno e mezzo se si tiene presente anche i mesi di vacanza. C'est une mise en présence. Le prêtre met en présence les jeunes avec la parole de Dieu. Insieme prete e ragazze sono di fronte alla parola di Dio. Le talent artistique, le don artistique de Madeleine est profondément transformé par cela. E questa cosa trasforma profondamente il dono, il talento artistico di Madeleine. Au point de la réduire au silence. Al punto da spingere al silenzio. Elle n'écrit plus aucun poème pendant 10 ans. Non scrive più alcun componimento poetico per 10 anni. Ce n'est pas un poème, mais tu me diras, tu vas dire ce que tu penses aussi. Nous autres, j'en ai lu, 1938. C'est 10 ans après le dernier poème. Ouais. Et c'est très beau, c'est très très bien écrit. Il primo testo che potremmo considerare in qualche modo un componimento poetico in poesia ritmica è scritto da Madeleine infatti nel 1938. Il famoso testo Noi delle strade. Noi delle strade. 1938. L'accompagnement, c'est toute cette patience. L'accompagnamento comporta tutta questa pazienza. La patience de l'abbé Lorenzo. La pazienza di Don Lorenzo. Et de Madeleine. E anche di Madeleine. L'abbé Lorenzo était un prêtre très effacé. Don Lorenzo era un prete che amava il nascondimento. Il n'a pas été un très bon curé. Non è stato un gran parroco. Mais il recevait les jeunes. Ma accoglieva i giovani. Beaucoup de jeunes. Moltissimi giovani. Puis après, il a été directeur de séminaire. È stato formatore al seminario. Pour la mission de France. Per il nascente seminario della Mission de France. Voilà, à Lisieux, la ville de Thérèse de Lisieux. A Lisieux, dove fu fondato questo seminario, la città di Santa Teresa di Gesù Bambino. Il donnait, il transmettait la parole de Dieu. Donava e trasmetteva la parola di Dio. Et il s'effaçait. E lui si tirava indietro. Madeleine témoigne même qu'à certains moments, on ne s'était pas rendu compte qu'il s'était effacé. Madeleine attesta che in certi momenti non ci si rendeva nemmeno conto che si era tirato indietro.
C'est presque une carence de caractère chez lui. Quasi forse una carenza di carattere in lui, Mais c'est aussi une force prophétique. ma era anche una forza profetica. Et je pense souvent à lui, E penso spesso a lui, car tous les prêtres doivent gouverner. perché tutti i preti devono innanzitutto esercitare il governo. C'est bien, mais il faut savoir s'effacer pour bien gouverner. Sì, ma per ben governare bisogna anche sapersi tirare da parte. Et de la même façon, le père spirituel doit savoir s'effacer aussi. E ugualmente per il padre spirituale deve anche lui sapersi fare da parte. Je dis cela même si c'était comme une carence psychologique de l'abbé Lorenzo. Dico questo anche se forse c'era anche una carenza psicologica in Don Lorenzo. Mais Dieu peut faire quelque chose de bien avec une carence psychologique. Ma Dio può fare del bene anche attraverso le nostre carenze psicologiche. Oui, je vais parler de Monseigneur Veuillot, comme il faut dire. Il y a aussi des relais. À partir de 1953, A partire dal 1953 Madeleine a rencontré un autre prêtre français Madeleine ha incontrato un altro prete francese qui était un monsignor de la secrétairie d'État au Vatican, che era qui a Roma, Monsignore della Segreteria di Stato, Monseigneur Pierre Veuillot, Monsignor Pierre Veuillot. bras droit du cardinal Montini. Era braccio destro di Montini quando era la Segreteria di Stato prima di andare a Milano. Et Monseigneur Veuillot a compris le charisme exceptionnel de Madeleine. E questo prete francese di Roma ha colto il carisma eccezionale di Madeleine. Parce que l'abbé Lorenzo était tout de même à ce moment-là dépassé. Perché in quel momento Don Lorenzo era superato dalla situazione, dai fatti, non riusciva più a capacitarsi lui stesso. Il y a plusieurs témoignages qui montrent qu'il éveillait des vocations, Ci sono molte testimonianze che attestano che era capace veramente di suscitare vocazioni, mais après, il était dépassé par ce qu'il avait éveillé. ma dopo era come superato da ciò che lui stesso aveva suscitato. Et je suis bien content qu'il y ait un relais entre l'abbé Lorenzo, Monseigneur Veuillot, mais aussi un troisième prêtre, le père Jacques Leuve. E mi sembra bello che ci sia stato un passaggio del testimone da Don Lorenzo a Monsignor Veuillot, ma anche a un altro prete, padre Jacques Leuve. L'accompagnement spirituel, c'est souvent des relais qui sont pris. L'accompagnamento spirituale spesso si compie attraverso dei passaggi del testimone. Voilà, pour les prêtres, peut-être il faut parler de Madeleine qui a accompagné les gens. Volevamo porre un'altra domanda, poi lasciamo domande anche a voi. Era solo per dire alcune domande di partenza. Un'altra domanda che volevamo porre al padre Gilles è questa. Abbiamo visto Madeleine accompagnata, ma Madeleine a sua volta ha saputo accompagnare ragazze, giovani donne che volevano intraprendere lo stesso suo cammino, entrare nella comunità o che facevano parte della comunità, accompagnare attraverso l'amicizia spirituale altre ragazze che aveva conosciuto o, diventata adulta, ragazze che sentivano di poter avere in lei, che avevano in lei un riferimento sicuro, affidabile. Abbiamo visto le due lettere a Denis e Nuria. Ce sont les lettres que vous avez étudiées cet après-midi. Ce matin. Ce matin.
Questo è il detto che avevo letto stamattina. Ce qui me frappe beaucoup, c'est que l'accompagnement vocationnel chez Madeleine n'est pas réservé aux chrétiens. Mi colpisce molto il fatto che l'accompagnamento vocazionale in Madeleine, che Madeleine svolge, non è riservato solo a dei credenti. Elle a accompagné des gens qui n'étaient pas chrétiens. Ha accompagnato anche persone che non erano cristiane, non erano credenti. En particulier, Ivry était une ville très communiste. E soprattutto a Ivry, che era una città molto comunista, Elle avait des amis communistes, aveva amici comunisti, mais elle a aussi accompagné des communistes. ha accompagnato anche dei comunisti. Et je vois par exemple comment elle accompagne. Par exemple, Vedo per esempio come accompagna si Pierre c'est un ami, elle donne un nom comme ça, Pierre. se Pietro non si interroga innanzitutto su Dio, non si volge verso Dio, non interroga Dio, come potrebbe come potrebbe qui Attends, regarde, je vais expliquer. En fait, elle, lis bien, prends le temps. Je vais expliquer. Elle emploie 3 verbes. S'interroger sur Dieu. Lo leggo tutto il testo così si capisce, non Se tourner vers Dieu. Interrogarsi su Dio, volgersi verso Dio Et interroger Dieu. e interrogare Dio. Il testo completo è così. Se desidero per Lui questo, perché niente sul piano religioso, nessun atto religioso, nessuna appartenenza alla Chiesa, nessun sacramento può esistere davvero, può essere reale, può essere vero. Se Pietro, niente di questo può essere vero se Pietro non si interroga innanzitutto su Dio, non si rivolge verso Dio, non interroga Dio, come si potrebbe interpellare o interrogare la notte, nel caso in cui vi fosse il solo qualcuno che possa rispondere, qualcuno con la minuscola. Elle a le sens d'amener les gens à s'interroger sur Dieu. Ha questo senso profondo, condurre le persone, guidare le persone a interrogarsi su Dio. C'est ce qui lui est arrivé à elle. È quello che è capitato anche a lei. Elle dit avec humour, Dice con umorismo, semer le doute dans leur athéisme. seminare il dubbio nel loro ateismo. C'est important de penser à cela, même pour un séminariste. E penso sia importante pensare la stessa cosa anche per un seminarista. Est-ce qu'il s'interroge sur Dieu? Si interroga davvero su Dio? Ce n'est pas sûr. Non è così certo. S'interroger sur Dieu, se tourner vers Dieu, interroger Dieu. Interrogarsi su Dio, Vous voyez que volgersi verso Dio, interrogare Dio. cet accompagnement s'adresse aux chrétiens comme aux athées. Questo accompagnamento di Madeleine si rivolge sia a un credente che a un ateo. Elle a vraiment très bien compris que l'apostolat et l'accompagnement sont la mission et l'accompagnement sont une démarche profondément liée, unique. Ha veramente compreso che la missione, l'azione apostolica e l'accompagnamento sono 2 realtà, 2 passi profondamente uniti. C'est Paul VI qui a dit l'Église s'est fait conversation. Paolo VI che ha detto la Chiesa si è fatta dialogo. Si on ne dialogue que entre chrétiens, on ne comprend plus la foi chrétienne. Se si dialoga solo con altri cristiani si rischia di non capire più la fede cristiana. Si je dialogue ma vocation uniquement avec des chrétiens, je ne vais pas comprendre ma Così vocation. anche per la vocazione, se ne parlo solo tra cristiani forse non capisco più nemmeno cos'è la vocazione.
la foi grandit dans un milieu athée. La fede cresce in un ambiente ateo, C'est une foi éprouvée. è una fede messa alla prova. C'est très important aujourd'hui dans une société sécularisée. Questo è molto importante nella nostra società secolarizzata oggi. Madeleine était déjà dans cette société sécularisée il y a 80 ans. Madeleine era già in una società così secolarizzata da 80 anni. C'est pour cela qu'elle est prophète pour nous È per questo che i profeti per noi et nous aide à trouver la vraie force de l'accompagnement. è per questo che è stata profeta per noi e ci aiuta a trovare le vere forze dell'accompagnamento, Les très grandes solitudes que cela nécessite, le grandi solitudini e molto forti solitudini che questo comporta, et en même temps les solitudes que cela provoque, e anche le solitudini che tutto questo provoca, et les vrais dialogues que permettent ces solitudes. il vero dialogo che permette queste solitudini. La mia question, et puis on va écouter un'ultima domanda, poi le domande vostre. E questa è: Madeleine è inseparabile dal Vangelo. Per lei il Vangelo è vita. Ecco, nella sua vita e nell'accompagnamento, come Madeleine consegnava il Vangelo, che ruolo giocava il Vangelo in questa sua opera di accompagnamento? L'évangile pour elle est vie. Oui. Quel rôle jouait l'évangile? Comment elle proposait l'évangile dans son accompagnement? Je pense que de la même manière, dans les lettres, on trouve beaucoup de références évangéliques. Nelle sue lettere si trovano moltissimi riferimenti al Vangelo, Comme dans les textes qu'elle a écrits, e così si trova anche nei suoi testi scritti. elle avait tout le temps des références évangéliques. Spessissimo ha queste citazioni, riferimenti al Vangelo. Mais pour elle aussi, l'évangile est lié au silence, Ma per lei il Vangelo è anche legato al silenzio, c'est-à-dire à l'écoute de la parole de Dieu. cioè all'ascolto della parola di Dio. Dans Nous autres gens des rues, elle dit Nel testo del 1938, Noi delle strade, dice: si nous nous bornons à répéter la parole de Dieu, se noi ci limitiamo a ripetere la parola di Dio, nous ne brisons pas le silence. noi non rompiamo mai il silenzio. Questa Cette phrase-là, dans les Au bouquins, début de Nous autres gens des dans rues, les bouquins, dans les... des exercices spirituels. Questa frase citata adesso era stata messa dal predicatore degli esercizi spirituali al Papa a febbraio, proprio in prima pagina nel sussidio degli esercizi spirituali. C'est très important pour le père spirituel qui écoute È molto importante per il padre spirituale che ascolta d'être lui-même habité de cette façon-là, di essere lui stesso abitato in questa maniera par une mémoire de la parole de Dieu. da questa memoria della parola di Dio, C'est la Lectio Divina la lezione divina, qui nous fait rester en silence che ci fa restare in silenzio pour écouter ce que le Fils est en train de dire. per ascoltare ciò che il figlio sta dicendoci. C'est une image en fait très féminine. È un'immagine molto femminile. Saint Pierre de Rome est plein de la sainteté de Dieu. Madeleine dice appunto, un'immagine molto femminile, San Pietro, ormai è pieno della santità di Dio. Mais Saint Jean du Latran est comme la femme qui accueille, qui a de la place en elle, comme la Vierge Marie qui
mentre San Giovanni Laterano è come la donna che accoglie, che ha uno spazio in lei di accoglienza alla parola. Vous allez voir cela demain en pèlerinage avec Monseigneur Leonardo. Domani faremo nel nostro itinerario la visita a San Pietro con il Monsignor Andrea Leonardo. Elle a cette conscience très féminine, matricielle, je dirais. Ha questa coscienza molto femminile, materna, de ce que nous portons en nous la parole de Dieu. di questo portare in noi la parola di Dio. Sinon, nous sommes pleins de nous-mêmes Se no, altrimenti siamo pieni di noi stessi et nous ne savons pas écouter. e non sappiamo ascoltare. On aura beau essayer de se vider, mais nous sommes toujours pleins de nous-mêmes. Potremmo anche esserci sforzati di votarci, ma saremo sempre pieni di noi stessi. La seule manière de faire de la place pour écouter notre prochain, Il solo modo per fare dello spazio per ascoltare il prossimo c'est d'écouter la parole de Dieu nous-mêmes pour écouter en même temps ceux qui nous parlent. è quello di ascoltare noi stessi la parola di Dio. Questo ci rende atti ad ascoltare veramente chi La parole de Dieu creuse de la place en nous. La parola di Dio scava dello spazio dentro di noi. Comme l'enfant Jésus grandit dans le sein de Marie. Come il piccolo Gesù cresce nel grembo di Maria. Merci. Non so, vedete cosa succede a frequentare gli uomini e le donne di Dio, no? Ciascuno ne conosce, no? L'uomo di Dio che ha insegnato la sua vita a frequentarli così da vicino, a frequentare anche Madeleine del Braille così da vicino. Vengono dei danni così. Ci sono domande vostre? Perché abbiamo pensato a queste domande noi, poi però sarebbe bello anche... Sì. Sì, semplice, così è più facile. Se poi lo dici in francese va già meglio. Magari. Appena te che parli Il sociale. Allora, molto semplicemente. Quanto e come ha contribuito alla conversione di Madeleine il fatto che Jean è diventato domenica? Le fait que Jean est devenu dominicain a conditionné, a signé fortement, a déterminé la conversion de Madeleine. Beaucoup et comment? C'est surtout parce que Jean était habité par Dieu. Soprattutto perché Jean era abitato da Dio. Et qu'il a été repris par sa vocation première. Ed è stato come riconquistato dalla sua vocazione originaria. La famille de Madeleine pensait vraiment qu'il y allait y avoir un beau mariage. La famiglia di Madeleine pensava davvero che era un gran bel matrimonio. Mais lui a dû un peu hésiter, Lui invece esitava puis revenir à sa vocation. e poi è tornato alla sua vocazione. Et il aurait pu détruire Madeleine en faisant cela. E avrebbe potuto distruggere Madeleine facendo questo. Revenir, peut-être pas tout le monde sait que Jean Maidieu avait déjà pensé a... Oui, il avait pensé, bien sûr, explique. Oui. E Jean Maidieu, prima di iniziare gli studi universitari, aveva già l'idea di consacrarsi al Signore, forse domenicano, non sappiamo. Ma i suoi hanno voluto che facesse gli studi universitari e si laureasse, è diventato ingegnere al Politecnico di Parigi. Oui, grande école. Però appunto nel frattempo ha conosciuto Madeleine, e vedete la provvidenza, e poi ha ripreso la sua vocazione originaria con forza ed è partito. Mais Jean, Padre Gilles ci dice che non mi viene più in mente, pazienza, stanchezza. Oui, la rencontre aurait pu être catastrophique. Che l'incontro avrebbe potuto essere catastrofico.
il fallait que vraiment Madeleine ait une quête de Dieu très forte, qui était tout d'abord un rejet de Dieu. Era necessario che Madeleine sviluppasse una ricerca di Dio molto forte che innanzitutto passava attraverso un rifiuto di Dio. Ce sont deux vocations qui auraient pu Sono due vocazioni che avrebbero neutralizzarsi. 3 ans après, 3 anni dopo, infatti, Madeleine écrit à sa mère. Madeleine scrive a sua madre. Heureusement per fortuna, que Jean, c'est Jean, mais Dieu, son nom, mais Dieu. Che Jean, mais Dieu, vuol dire Dio può esistere, est parti. Heureusement que Jean per est fortuna che parti. Jean è partito. Nous étions faits pour toute autre chose. E eravamo fatti per tutt'altra cosa. 3 ans après le départ, elle est capable de relire. Nous étions faits pour toute autre chose et le réveil aurait été terrible. Eravamo fatti per altra cosa, per dell'altro, e il risveglio sarebbe stato terribile. Nous connaissons tous des jeunes qui Siamo tutti dei giovani entre-détruisent leur vocation. che distruggono reciprocamente la propria vocazione. Et ils se mettent ensemble Si et mettono insieme. ils sont faits pour autre chose. E sarebbero fatti per altro. Quand E Madeleine che lo scrive 3 anni dopo. Madeleine, après la mort de Jean en 1955, Madeleine, dopo la morte di Jean, che è morto nel 1955, donc 30 ans plus tard, 30 anni dopo, Madeleine écrit à la sœur de Jean, scrive alla sorella di Jean: ma gratitude vis-à-vis de votre frère est double. La mia riconoscenza nei confronti di suo fratello è duplice. Celle de m'avoir fait rencontrer Dieu Quello di avermi fatto incontrare Dio et celle de s'en être allé. e quello di essersene andato. Mais sur le moment, ce fut horriblement difficile pour Madeleine. Ma quando la cosa avvenne fu veramente terribilmente, orribilmente difficile per Madeleine. La vocation de Madeleine, c'est une recherche de Dieu. La vocazione di Madeleine è una ricerca di Dio. C'est pour ça que le départ de Jean n'a pas été destructeur, parce qu'elle cherchait vraiment Dieu. È per questo che la partenza di distacco da Jean non è stato distruttivo, c'era già questa ricerca di Dio. L'accompagnamento che Madeleine ha offerto dopo la sua conversione era appunto per portare la gente a Dio. Questo accompagnamento finiva nella vita appunto dei suoi figli spirituali nel momento in cui incontravano Dio o continuava per tutta la vita di queste persone? E qui è una domanda che usciva anche nel confronto con l'altra conferenza. Esiste o non deve esistere un accompagnamento per tutta la vita? Et Madeleine accompagnait des jeunes et les accompagnait à rencontrer Dieu. Mais quand ils avaient rencontré Dieu, elle continuait à les accompagner. Deuxième question. Est-ce il faut accompagner et l'accompagnement doit durer toute la vie? Il y a plusieurs accompagnements de très longue durée chez Madeleine. Ci sono molti accompagnamenti durati a lungo et d'autres au contraire très courts. e altri brevissimi. Rencontrer Dieu, nous restons pécheurs et on peut toujours se détourner de Dieu. Incontrare Dio sì, ma noi rimaniamo peccatori, si può sempre di nuovo riallontanare da Lui. Dans la dernière conférence de Madeleine, Nella sua ultima conferenza dice: la conversion et sa violence durent toute la vie. la conversione e la sua violenza durano tutta la vita. Même si il peut y avoir
l'expérience décisive vraiment de la rencontre, que Dieu est quelqu'un, cette rencontre chrétienne, que Dieu n'est pas seulement le créateur, Dieu est vivant, Dieu est quelqu'un. Anche se ci può essere appunto questa esperienza decisiva dell'incontro con Dio, che si pone come qualcuno, nel senso cristiano, qualcuno di vivo, che ama, che puoi amare. Je crois que ça c'est le seuil de la vocation chrétienne. E questo è il punto di partenza, la soglia della vocazione cristiana. Dieu est quelqu'un et devant moi, j'ai pas un voisin, un ami, un ennemi, un collègue, j'ai quelqu'un. Dio è qualcuno, non è semplicemente un vicino, un amico. C'est mon prochain. È il mio prossimo, Dio è qualcuno, è il mio prossimo. Aimer Dieu, aimer son prochain comme soi-même. Amare Dio, amare il suo prossimo come se stesso. Voilà le seuil de la vocation chrétienne. Questo è il punto di partenza, la soglia della vocazione cristiana. Je pense que c'est cela qu'elle appelle rencontrer Dieu. È questo che Madeleine chiama incontrare Dio. Io intanto mi scaldo. C'è un brano della parola di Dio che ritorna più spesso nei suoi scritti e che possiamo individuare come quel brano che ha accompagnato tutta la vita di Madeleine Berbrel. Uno, due, non so, se c'è. Est-ce qu'il y a des textes, un, deux textes bibliques qui ont accompagné presque toute la vie de Madeleine, vraiment fondamentaux? Les béatitudes. Le beatitudini. Heureux les pauvres de cœur. Beati i poveri, puri di cuore, poveri di spirito, poveri in spirito. L'expérience que nous sommes appauvris et que nous accédons au royaume de Dieu. L'esperienza che noi siamo spogliati, ma così abbiamo accesso a Dio, alla ricchezza di Dio. Venez à moi, vous tous qui peinez sous le poids du fardeau, Venite a me voi tutti che siete affaticati e oppressi, car je suis doux et humble de cœur. perché siamo mite e umile di cuore. Voilà, doux et humble, Jésus, doux et humble de cœur. Gesù, mite e umile di cuore. La tendresse, La tendresse, c'est aussi la deuxième la béatitude, heureux les doux. Toujours la la beatitudine dei miti. Je crois que c'est les deux textes les plus importants, donc Matthieu 5 et Matthieu 11. Penso siano i due testi più importanti, Matteo 5, il discorso della montagna, Matteo 11. L'expérience de la douceur est très importante chez Madeleine. L'esperienza del cuore mite e tenero, mite e umile per Madeleine è molto importante. La douceur n'est pas la mollesse. La douceur, la dolcezza non è la sdolcinatura, sì, una dolcinatura. Et la fermeté n'est pas brutale. E la fermezza non è la violenza, la brutalità. Madeleine est douce et ferme. Madeleine è insieme capace di tenerezza e di fermezza. C'est très important dans l'accompagnement. Molto importante nell'accompagnement. On l'a vu dans les lettres. Ah, vous l'avez vu, douceur et fermeté. Ouais. Hein? Nelle lettere l'abbiamo visto questo. Padre G, quali sono le caratteristiche dell'accompagnamento di Madeleine? On peut reconnaître des traits caractéristiques de l'accompagnement de Madeleine. Je ne préfère pas risquer de réponse. Peut-être dans 10 ans, rendez-vous dans 10 ans, quand nous aurons vraiment
publié toutes les lettres, dont Luciano connaît mieux que moi cela, parce qu'il connaît mieux les lettres que moi. Moi je suis en train de publier, nous nous sommes arrêtés en 1952 pour les lettres. Allora non mi azzardo a rischiare, probabilmente tra 10 anni, quando avremo completato l'opera Omnia, e quindi avremo potuto vedere anche tutte le lettere, e forse potremo dire qualcosa di più. J'ai un très beau témoignage tout de même que je peux dire. Una testimonianza molto bella che posso une jeune femme qui avait 20 ans, un peu plus de 20 ans, una ragazza di poco più di 20 anni en 1964, nel 1964 et qui témoigne da questa testimonianza que devant Madeleine on était amené à être en vérité. Davanti a Madeleine si era come spontaneamente guidati a entrare nella verità, a essere veri. Elle avait quand je pense moi-même, je vois que quelqu'un, j'accompagne beaucoup de gens moi-même, mais souvent les gens vont se méfier, ils vont avoir du mal à me parler parce que moi-même j'ai mes idées. Allora vedo io stesso accompagnando diversi giovani che spesso sono diffidenti, forse perché intravedono che ho delle idee, le mie idee. Je sens que j'ai déjà mes idées. Mi rendo conto che ho già le mie idee. Et ça va faire barrage, la personne costruisce una barriera. N'osera pas être en vérité. E non aiuta a essere in verità, a essere veri, ad aprirsi in verità. Madeleine est tournée vers le Christ. Madeleine è continuamente rivolta verso Cristo. Qui est la vérité, c'est le Christ qui est la vérité. Elle n'a pas d'idée sur les personnes. Non ha delle sue idee sulle persone. Et c'est une très grande qualité de l'accompagnateur. E questa è una grande qualità di un accompagnatore. Mais c'est un grand dépouillement et c'est l'expérience pour Madeleine d'une très grande pauvreté. È una grande spoliazione, l'esperienza di una grande povertà. Dépouillée de beaucoup de choses. Di spogliarsi di molte cose di se stessa. C'est ça qui la rendait accessible. È questo che la rendeva accessibile. Heureux les pauvres de cœur, les pauvres en esprit. Beati i poveri in spirito. In spirito. 2 domande. La prima è questa: Madeleine non è una religiosa, non è una vita consacrata, allora cos'è? Chi è? E perché cos'è che non l'ha mai portata a prendere una forma chiara? Madeleine n'est pas une religieuse, n'est pas une laïque consacrée. C'est quoi? Et pourquoi elle n'a pas choisi de donner une forme précise à sa vie, à sa communauté? C'est ça. Oui. Elle n'a pas voulu. Non l'a voluto. Et j'ai imprimé le J'aurais voulu qu'elle a écrit à Monseigneur Veuillot en octobre 1956. E non l'ha voluto, e c'è un testo che lei ha scritto a questo Monseigneur Veuillot a Roma nel 1956. J'aurais voulu uniquement appartenir entièrement et seulement à Jésus-Christ, notre Seigneur et notre Dieu. Io avrei voluto solamente appartenere e interamente e solamente a Gesù Cristo, nostro Signore e nostro Dio. Essayer de vivre son évangile, cercare di vivere il suo Vangelo, être disponible sans restriction à sa volonté, essere disponibile senza restrizione alla sua volontà, totalmente alla sua volontà, au plus intime de l'Église et pour le salut du monde. Nel più intimo della Chiesa e per la salvezza del mondo. Elle ne veut que le baptême et l'Évangile. Non vuole altro che il battesimo e il Vangelo. Certaines équipières voulaient devenir que le groupe rejoigne une congrégation religieuse. Certe sue compagne della comunità a un certo punto avevano pensato fosse opportuno collegarsi con un istituto secolare. Et d'autres ont voulu un institut séculier, c'est ça. Mais elle a voulu rester laïque. Ma lei ha voluto rimanere laica, cioè senza pregiudizi.
C'est très étonnant. Elle termine. Stupefacente. Oui, il y a eu les 3 conseils évangéliques. Célibat, pauvreté, obéissance. Quindi ci sono i 3 consigli evangelici, no? Celibato, povertà e obbedienza. Mais elle dit, Ma lei dice, à la fin de son texte, alla fine di questo testo del 1956 avrei voluto unicamente. j'arrive mal à voir ce qui nous fait laïcs. Faccio fatica a vedere che cosa ci fa laiche. Mais si le cœur y est et le fond de nos actes, Ma se il cuore, il fondo dei nostri atti è laico, religieuse, nous n'en avons pas la pelure humaine. Au fond de nous, ma se il cuore e il fondo dei nostri atti è religioso, è da religiose, noi non ne abbiamo l'apparenza, no? Il rivestimento umano. La peluria, il vestimento, l'apparenza umana. C'est comme si elle avait investi sa consécration religieuse, elle a pensé au début entrer au Carmel. Effettivamente all'inizio probabilmente lei ha pensato di entrare a Carmelo. Elle investit sa consécration personnelle à visiter la vie chrétienne dans toute sa radicalité. E quindi si è sentita spinta a vivere la vita cristiana in tutta la sua radicalità. Pour nous expliquer, pour prophétiser à tous les chrétiens. Per essere profezia per tutti i cristiani. Voilà, si vous voulez être chrétien jusqu'au bout, tout ce qu'il y a. Ecco, se voi volete essere cristiani fino in fondo, tutto ciò che c'è, tutto ciò che comporta. Elle a expliqué à ses amis, ha spiegato ai suoi amici, alle sue amiche, le petit groupe s'appelait la charité. Si chiamava la carità. La charité. Il nome era altisonante, la carità. Elle dit, l'avenir de la charité est le dernier de mes soucis. Ma l'avvenire del nostro gruppo, la carità, è l'ultimo delle mie preoccupazioni. Ce qui compte à mes yeux, ciò che conta ai miei occhi, c'est que vous soyez chacune fidèle à votre vocation jusqu'au bout. È che ciascuna di voi sia fedele alla sua vocazione fino in fondo. Le charisme de Madeleine n'est pas de fonder une congrégation, il suo carisma non è quello di fondare una congregazione, mais d'aider les chrétiens à aller au bout de leur vocation. Di aiutare ogni cristiano ad andare fino in fondo alla propria vocazione. Le cardinal Martini, archevêque de Milan, avait bien compris cela. Martini, già arcivescovo di Milano, aveva ben compreso questo. Que Madeleine est prophète pour notre temps. Che Madeleine è in questo senso un profeta del nostro tempo. Y compris avec la solitude. Compreso la solitudine. Parce que ses équipières n'ont jamais très bien compris ce qu'elles faisaient. Che le sue compagne di equipa, della fraternità, non hanno mai capito fino in fondo cosa significa. C'est maintenant que cela se déploie. È in questo momento che si svela, si dispiega. C'est de nos jours avec nous. C'est nei nostri giorni con noi. Avec des vagues successives de réputation de sainteté. In cui noi cogliamo tutta la sua santità. Beaucoup de gens très très différents dans l'Église se sentent accompagnés par elle. Tantissime persone, le condizioni e stati di vita più diverse nella Chiesa si sentono accompagnati da Madeleine, dai suoi testi. Quand vous lisez Madeleine, cela vous donne à penser. Quando uno legge Madeleine, questo lo spinge a pensare, gli dà degli elementi per pensare. Ce n'est pas du prêt à penser. Non è come faccio a tradurre questo? Prêt à penser, c'est une expression. Prêt à penser, non è qualcosa di già prefabbricato. C'est pas préfabricato, c'est ça, voilà. Donc ça nous renvoie vers notre discernement. Ci spinge quindi al nostro discernimento personale. Que nous avons chacun à vivre là où nous sommes. Che ciascuno di noi è chiamato a vivere dov'è. Alors ce n'est pas une vocation religieuse particulière. Non è una vocazione religiosa particolare. Même si au fond d'elle, le fond de ses actes, elle se sent religieuse. Anche se al fondo, il suo cuore, dei suoi atti si sente religiosa. Mais c'est religieuse pour relier à Dieu. Religiosa in quanto legata a Dio e per collegare a Dio. Altra domanda. L'introduzione, scusate, L'introduzione, Sintana, elle explique la question laïque.
Cioè qualcuno, se vuole divertirsi per questa questione laiche, consacrate, religiose, può leggere l'introduzione al Piccolo Monaco, così Sandra adesso è contenta. Siccome è esaurito, lo può trovare però in un altro volume che c'è, più ampio, con altri testi, che si chiama La gioia di credere, che trovate sempre sul bancone. Non ho interesse di vendere. Poi posso di prova, lo prometto. Ecco, Madeleine vive in comunità. Com'è lo stile e le caratteristiche della vita fraterna in quella comunità? Alors Madeleine choisit de vivre en communauté. Il y a des caractéristiques de cette vie fraternelle à elle. La mise en commun de l'argent, mettere insieme i soldi, la solidarité avec la famille, les parents. una solidarietà con la famiglia, i parenti, i familiari. On va s'en occuper ensemble quand les parents sont malades ou vieux. Ci si interessa, si prende cura insieme quando sono anziani, malati. La messe quotidienne. L'Eucaristia quotidiana dans une chapelle À la paroisse. À la paroisse in parrocchia. Oui, à la paroisse. La messa in parrocchia quotidiana. Une soirée évangélique toutes les semaines. Una serata di lettura insieme del Vangelo settimanale. Une journée désert par mois. Una giornata di deserto mensile. Et une retraite communautaire annuelle. E un corso di esercizi spirituali comunitario ogni anno. Voilà, c'est très simple. Molto semplice. Io vorrei chiedere, non so bene come funziona la causa, il tuo servizio nella Chiesa come postulatore, no? Ma perché arrivi la Chiesa a festeggiare la santità di Madeleine? È sufficiente secondo te una testimonianza, cioè io sto pensando alle cosiddette virtù eroiche, no? Ma qui la vita è così quotidiana, così semplice, così elementare, dove trovare una virtù eroica tale per cui la Chiesa può festeggiare in questa terra la sua santità? Allora mi viene da dire, è possibile presentare in questa postulazione una virtù eroica che è quella di un accompagnanza, dove può dire io grazie a Madeleine ho trovato la mia vocazione? Secondo te sarebbe sufficiente perché la Chiesa la festeggia santa? La question peut-être plus un petit peu mérodique. Alors, on se pose cette question-là. Et pour reconnaître la sainteté, l'Église demande qu'on montre l'héroïcité des vertus. Mais Madeleine a vécu dans les quotidiens une vie toute ordinaire, très commune. Et alors, comment on pourrait montrer cette héroïcité? Peut-être, il suggère, on pourrait dire, l'héroïcité c'est là qu'il y a quelqu'un qui dit c'est Madeleine qui m'a fait rencontrer Dieu, qui m'a accompagné à rencontrer Dieu. C'est à vous, mon père. Oui, mais il y a toujours les deux dimensions chez Madeleine. Dieu, c'est le plus grand trésor. Hein, donc si j'aime Dieu, si je connais Dieu, j'ai envie de le communiquer. Mais c'est Dieu. Vas-y. Ci sono entrambe le dimensioni in Madeleine. Dio è il tesoro più grande e se amo Dio, se conosco Dio, ho veramente la passione di comunicare. Mais c'est Dieu qui convertit. Ma è Dio che converte. Nous pouvons informer. Noi possiamo informare. Nous pouvons semer le doute dans l'athéisme. Possiamo sembrare il dubbio nel cuore degli altri. Alors il y a aussi plusieurs témoignages un peu différents. Allora ci sono diverse testimonianze diverse. Le jour de l'enterrement de Madeleine, il giorno del suo funerale, un homme qui était sorti de prison était là. Era presente anche una persona che era uscita di prigione. Et il a dit, e ha detto, Madeleine est la seule personne Madeleine è l'unica persona pour qui j'existais vraiment. Per cui io esistevo veramente. Cet homme avait le sentiment de n'exister pour personne. Aveva la percezione di non contare per nessuno. L'héroïcité de Madeleine, à mon sens, l'eroicità di Madeleine, a mio avviso, c'est que
quelqu'un à son contact s'est mis à exister, à sentir qu'il existait. Che qualcuno a contatto con lei ha cominciato a capire che sentiva che esisteva. Il y a donc des témoignages de gens qui ont rencontré Dieu grâce à Madeleine. Ci sono certe testimonianze di persone che hanno incontrato Dio grazie a lei, Mais il y a aussi d'autres témoignages dont il faut prendre soin, ma anche altre testimonianze che vanno prese in considerazione, dont celui-là, quelqu'un sent qu'il existe, compresa a cominciare da quella appunto di qualcuno che grazie a lei mais ha encore, cominciato a sentire che esisteva. encore je pense à un autre, un homme qui était un communiste très convaincu. Penso anche a un'altra persona, un comunista molto molto convinto, C'était un Italien que Mussolini avait chassé. che il fascismo, Mussolini ha già costretto a fuggire Et dall'Italia. cet homme Questa persona n'a jamais dit qu'il croyait en Dieu, non ha mai detto che credeva in mais Dio, il a donné son témoignage et il a dit qu'il est sûr que Madeleine est au paradis. ma ha dato questa testimonianza, sono sicuro che Madeleine è in paradiso. Non ha mai ammesso di credere. Voilà, Madeleine l'a ouvert au paradis. Madeleine l'ha aperto al paradiso. Vous voyez. Et ça, pour nos contemporains, c'est très important, que l'horizon de la vie, c'est plus loin que la mort. Et c'est une vocation des chrétiens de montrer que la vie ne s'arrête pas ici. E questo alla nostra epoca è molto importante, mostrare che l'orizzonte della vita non si ferma alla morte, Ça, elle l'a porté à un point héroïque. e questo l'ha vissuto a livello eroico. Parce que les communistes du temps de Madeleine Perché étaient questo è il tempo di Madeleine, athées militants, ils étaient convaincus. i comunisti all'epoca di Madeleine, gli Aivri, erano anche militanti e molto molto convinti. Ils étaient convaincus que l'homme, pour être libre, doit se débarrasser de Dieu. Che l'uomo per essere veramente libero deve sbarrazzarsi. l'ideologia comunista. Questa era l'ideologia comunista. Voilà. Allora, vediamo in Margaret, c'è stato presentato proprio questo approccio molto femminile, molto materno, molto tenero, usato. Come abbiamo letto la parola tenerezza quasi sempre, quindi nella lettera quella che abbiamo letto stamattina. Nell'ultima relazione abbiamo sentito di un criterio in particolare che è sapere discernere le differenze tra avere dei figli spirituali femmine o maschi, no? Se lei aveva un approccio diverso, ecco, se aveva dei figli anche spirituali, sacerdoti, seminaristi, e se aveva un approccio diverso, ecco, alle femmine e ai maschi nella direzione spirituale. Alors, j'essaie de dire. Alors, on a remarqué ces attitudes très maternelles, très féminines. Est-ce qu'elle avait des attitudes différentes quand elle accompagnait ou se rapportait aux jeunes filles, aux filles ou des hommes, voilà, des prêtres, des séminaristes? On note des différences, de souplesse. Je ne voudrais pas faire de généralité. Je crois que elle a en tout cas un sens aigu de la différence homme-femme. In ogni caso, lei abbiamo detto un senso molto forte, appunto, della differenza maschio-femmina, uomo-donna. Mais on peut être mère de fils et de filles. Si può essere madri di maschi e di femmine. Toute sa pensée est bien... la pensée homme et femme ne sont pas simplement complémentaires. Pour lei, uomo e donna non sono semplicemente complementari. Elle a compris qu'il y a une altérité plus grande. Ha colto che c'è un'alterità più grande, mystérieuse, misteriosa, qui fait que l'homme et la femme ne se complètent pas. Fa sì che l'uomo e la donna non si completino tanto. L'homme cherche la femme, mais il ne trouve l'accomplissement que en Dieu. L'uomo cerca la donna, non trova il suo compimento, la sua pienezza che è in Dio. Ça, c'est sa pensée
qui ressemble à l'écrivain français Paul Claudel. Questo è il suo pensiero che è molto prossimo, molto vicino anche a quello di uno scrittore francese, Paul Claudel, che conosceva Maradona. Et je pense que ça a marqué beaucoup son accompagnement. Io penso che questo abbia segnato molto il suo stile di accompagnamento. Mais je suis sûr qu'elle était capable surtout de descendre dans la singularité des personnes. Ma la cosa più evidente è la sua capacità di calarsi nella singolarità delle persone. Tenendo presente quanto detto stamane di Natale sulla universale chiamata alla santità e grazie a quanto lei stesso ci ha detto, vediamo la magnifica creatività di Dio nel renderci santi, anche al di fuori di un abito, di una forma religiosa, ma soprattutto nel fidanzarci a Lui, come direbbe il profeta Osea, come sintetizzare in una parola e attraverso le parole di Medellin il suo sposalizio con Cristo, la sua intima unione con Lui. Alors la vocation universelle à la sainteté, et Madeleine a anticipé cette perspective. Elle a montré qu'on peut vivre la sainteté partout. Mais son attitude, c'était surtout d'être amoureux de Dieu, amoureuse de Dieu, épouse du Christ. Oui. Comment on pourrait, come si potrebbe sintetizzare questo? In una frase. Comment on pourrait montrer en synthèse cette intuition-là? Peut-être, je pense à Alcide, au petit moine. Penso a questo testo, il piccolo monaco che si trova però dentro al libro, ragione di credere. Dans la première phrase du livre du débutant, la prima frase se non conoscete il libro comunque presenta come le tappe, no, del cammino spirituale, il principiante, chi sta progredendo, chi è perfetto. Allora la prima frase della prima tappa è il principiante. Elle dit c'est le petit crâne, d'ailleurs elle l'appelle à ce moment-là. La piccola scatolina cranica. Crâne, parce que en français on dit crâneur, quoi. On est toujours un petit peu crâneur, un petit peu orgueilleux quand même. Allora lei dice il piccolo cranio, cioè la testolina, che è il contrario di chi è sempre un po' orgoglioso, no? Comunque. Le petit crâne fait chaque chose comme s'il n'avait que celle-là à faire pour aller au ciel. Pietro dice fratello Pietro, ma sarebbe le petit crâne, cioè questa testolina, chi entra in questa prospettiva fa ogni cosa come se per raggiungere il cielo non avesse più quello da fare. Ça c'est la première phrase du livre du débutant. È la prima frase. Mais la dernière phrase du livre du parfait. E l'ultima invece della terza tappa, no? Del libro del perfetto. Comment c'est le petit crâne parce qu'il est creux. Comment c'est? Tu l'as? Le petit crâne parce qu'il est creux. Perché c'è poi il priore, c'è il missionario, c'è il militante, adesso arrivo al perfetto. Je ne me rappelle plus. Le petit crâne parce qu'il est creux. Tu l'as? Non. Parce que ça n'avait pas été très bien édité là. Je ne retrouve. Excusez-moi. Le petit crâne parce qu'il est creux. Oui. Ne sait que recevoir. Oui, c'est ça? Il piccolo monaco, chiamiamo così, no? Solo se sei vuoto sei in grado di ricevere. Voilà. Elle a une notion très féminine de recevoir, comme la Vierge reçoit la semence, le Verbe, et reçoit
Donc c'est questa visione molto femminile, no? Del ricevere come di una donna, come di Maria. Et donc c'est le début de la sainteté. Bah, j'ai une chose à faire, je la fais comme si c'est vraiment L'inizio della santità, seulement hai qualcosa da que fare, je vais aller au ciel. faccio come se fosse l'unica cosa da fare per andare in cielo. C'est le début, mais c'est de l'action quand même. È più attivo. Et la dernière phrase, Punto d'arrivo, l'ultime phrase de la perfection, c'est le petit crâne, parce qu'il est creux, ne sait que recevoir. Poiché è vuoto. Ça, c'est la sainteté, Non sa che et c'est ricevere. quelque chose de très féminin, me semble-t-il. La santità per lei è qualcosa di molto femminile. Peut-être, c'est une hypothèse. Da me devo fare con le 10:30, penso che Ne avrei ancora una anch'io. ci sarebbero altre 2 domande. Cosa facciamo? Le ultime 2? Marina, dici tu, Marina, Et après, è il discernimento femminile. Toute petite chose. Sì, vado. Elio, le ultime 2. Sì, veloce. Sulla questione se ci sono testimoni diretti ancora, viventi, e quindi lui come postulatore si sta interrogando. Sono già state fatte tutte le raccolte delle testimonianze. Già tutte le raccolte. E poi l'altra sulla questione mistica. Perché se lei è definita anche mistica è qualcosina, insomma, su questo passaggio. E l'ultimo, la gioia, sulla dimensione delle Madeleine mystique et Madeleine la joie. Qu'est-ce qu'on pourrait dire? Très simple, n'est-ce pas? La conversion de Madeleine lui a donné, elle l'écrit même elle-même, une joie plus vraie. Hein? Mais c'est pas plus grande, c'est plus vrai, la joie plus vraie, ça c'est La la sua conversion. conversione è lei che lo Et scrive, en mi ha même dato temps, una gioia non più grande, ma più vera. en même temps, la Stesso tempo, souffrance aussi plus grande. Il y a chez Madeleine une dilatation. La conversion dilate la joie, mais aussi la souffrance, les deux. Il faut bien regarder les deux, c'est très important. D'ailleurs, dans sa qualité d'accompagnement spirituel, elle est capable d'accueillir. A partire dalla sua conversione, Madeleine vede crescere sia la sua gioia che la sua sofferenza. Anzi, la sua gioia più che cresciuta diventa più vera, ma la sua sofferenza è più grande. E questo è molto importante anche nell'accompagnamento. Pour accompagner, il faut être capable d'entendre toutes les souffrances et aussi toutes les joies. Per accompagnare bisogna essere capaci di cogliere tutte le sofferenze C'est peut-être cela tutte le aussi, gioie. une qualité de l'accompagnement chez È elle. una qualità dell'accompagnamento in Madeleine. Giusto per capirci, se davvero conosci Dio, la tua gioia si fa più vera, ma anche la tua sofferenza è più grande perché cogli delle sofferenze che prima non percepivi, ti riguardano profondamente, quelle di tutti gli uomini, tutte le persone, il loro dolore lo senti tu, è il dolore di Cristo, è il dolore della mancanza di Dio, no? Che è l'interfaccia, il rovescio della medaglia della gioia. E chi fa accompagnatore deve cogliere tutte queste sfumature del dolore e della gioia. L'ultima però. Anche perché lo esauriamo. Grazie per la tua presenza. Merci, in mezzo ta a presenza. noi. A me è piaciuto molto ascoltare. E la domanda è molto ampia, però tu falla breve. Mi piacerebbe un parallelo tra San Francesco d'Assisi e Madeleine del Pre, perché mi sembra che siano due figure molto simili in due tempi diversi. E di fronte a Madeleine del Pre, che senso ha per noi parlare ancora di vocazioni di speciale consacrazione? Ah, era breve la domanda. Non. Alors, est-ce qu'on peut faire un parallélisme entre Saint François d'Assise et Madeleine? Deuxième question. Et à partir de Madeleine, on peut parler encore des vocations
des consécrations, des spéciales consécrations. Oui, alors les parallélismes. Oui, François d'Assise, quand Jacques Leuve est venu en 1942 au 11 de Raspail. Quando Jacques Leuve, anche lui un convertito, un grande missionario del mondo operaio, è andato per la prima volta a incontrare Madeleine e la comunità a Ivrea, lui a Raspail, 11, il a trouvé que ces femmes vivaient comme Saint François d'Assise. ha trovato che queste donne vivevano come San Francesco. Et puis il y a aussi l'acharnement de Madeleine, comme Saint François, à vivre uniquement avec l'Évangile. E poi l'impegno profondo, l'accanimento, potremmo dire, di Madeleine a vivere una vita di semplice Vangelo, ma con tutto il Vangelo, Vangelo integrale. Après, ce n'est pas contradictoire avec des charismes qui vont donner des congrégations. E questo non è in contraddizione con dei carismi diversi che danno vita alle diverse congregazioni. Ou toutes les communautés nouvelles qui ont grandi après le Concile. O a tutte le forme nuove di vita consacrata, di comunità nate dopo il Concilio. Mais Madeleine va aller chercher quelque chose pour tout le monde. Madeleine va a cercare di mettere in rilievo qualcosa che è per tutti. Ou plutôt, elle est un cadeau de Dieu pour tout le monde. O piuttosto è un dono di Dio per tutti. Ceux qui voudraient connaître toutes les œuvres de Madeleine, il y a la plaquette de tout ce qui est les œuvres complètes. Ce n'est pas fini, il y a encore 8 ans de travail, 8-10 ans de travail. Ecco, se qualcuno vuole, in questo Bibbia c'è la presentazione di tutte le opere complete in francese, non è finito, ci saranno ancora 8-10 anni di lavoro. E poi, si vous voulez l'image de la dernière édition en France.